Questa per l'appunto, questo qui è il mio soggiorno. Io vengo così, passare un po' il tempo. Ah, ecco, invece quello lì, quello invece è l'angolo notte. Un po' appartato, eh. E se non so se lo vedete bene, invece quello che sta un po' in là, quello è il bagnetto. Invece quello che sporge tanto, quello lì è il terrazzino. Perché da quassù vedo le cose sotto un'altra prospettiva. E senza essere troppo presuntuoso, un po' prima e un po' dopo la storia. Telepatia, ti stavo chiamando io. No, ti giuro. Ma guarda te che, ma come sono contento di sentirti. No, ti giuro che ti stavo chiamando io. Guarda, avevo già il ditino sulla tastiera, è vero o no? No, no, sono da solo. Ascolta, lo sai che non ti sento bene? Ci campo? Il mondo si divide in due. Quello che un piatto di spaghetti così mi farebbe schifo, piuttosto la merda. Quelli che invece un piatto di spaghetti così la manda dal cielo. Un mondo malato. Finirebbe. Carovane di disperati che si ammazzano per arrivare in posti dove nessuno li vuole. No, che poi dopo ci accorgiamo che non siamo fatti l'uno per l'altro, che siamo diversi, che desideriamo cose diverse. E tu che mi dici, ah che bel vestito, io che mi sento un pinguino. No, e poi continui i litigi e tornare tutte le sere a casa. E ciao caro, come va? E che cosa c'è di bello alla televisione? E poi i tuoi, così pressanti, così monzesi, guarda, e che figura davanti all'avvocato, te li do i soldi. Mai e poi mai io toccherò che piedi per terra. No, perché? Ma perché io sono tutto il contrario di tutto. Chi sono io?
Io sono la gemma che sboccia sul ramo a primavera. Io sono l'uccellino con le ali ancora fragili che impara a cinguettare nel suo nido. Io sono la rana che tranquilla nuota nello stagno. E sono quella biscia che silenziosa viene a divorarla. Mamma! Sì, figlio. Avresti potuto essere così felice? Sei così fine, intelligente, egoista. Cosa fate invece per tutta la vita? Ingannà, ingannà, nient'altro che ingannà. E mo... Piangere a lacrima viva, piangere a cascate, piangere tutto. Aprire i rubinetti e le chiuse del pianto, inzuppare l'animo e nella maglietta, inondare i marciapiedi e salvarsi a nuoto dal mio pianto. Piangere tutto. Però piangere bene, piangere con la bocca, per le ginocchia, per il naso, con l'ombelico. Piangere d'amore, d'astio, d'allegria. Piangere improvvisando. Piangere tutto il giorno. Io ci sto bene qua. Non ho bisogno di nessuno. Non ho bisogno di niente. Anzi, di una cosa ho bisogno. Di un bel sonno profondo. Di una bella dormita.